Chiudo gli occhi 3 volte. Chiudo e apro piano. Un po' alla volta faccio passare luce. Brucio. Gli oggetti precipitano, stancano. Bevono in quantità smoderata. Ogni oggetto è il sacrificio eterno dello spazio. Ogni oggetto il suo sacrificio assoluto. A tutela di fragilità, un pianoforte affonda nella sua ottava magnifica, ma a questo punto la comprensione del mondo è avvenuta ed io, nuda, come la narrazione di un voto, sono tornata un colore, pezzi, mentre divento pioggia. Il colore dei bambini è un colore. Ombrelli invisibilizzati da una forza maggiore. Disposte bianche, le voci non si orizzontano. La conquista del tempo le ha rese un deserto più alto, una bomba, dicono. Dicono che devo uscire. La stanza materiale è il nemico, una bomba che ammazza. Mi sollevo. Occhi lavagna, dipinti, la botola vibra, apro gli occhi 3 volte, chiudo e apro piano, lo spazio è luce e il mio potere si estingue, ogni cosa che oscilla ora sospende all'istante la sua cima luminosa e lo spirito ancora un silenzio. Da chi andrò a chiedere tutto il silenzio, perché lui viva e Dio ammutolisca, da chi andrò a chiedere occhi. Un Vangelo di sagome avanza, il sole è una palpebra, si apre, io sto dietro l'acqua. Qualcuno saluta. Mi invitano al loro rito di cancellazione, al funebre gioco. I loro demoni sono zucche e singono il sole dal palco dell'aria. Il musicante ti lasciò musica, ti lasciò lo spazio infinito dei musici, ma tu non c'eri. Avevi mutato la corrente, col capo immerso numeravi i peccati, la bilocazione del buio, i fumi grigi delle creature incendiate. Essere più nulla. Questo alla fine del vento.